buongiorno, ben ritrovati. La prima edizione di Antenna 3 Nord-Est parte ovviamente con le notizie di cronaca e ci occupiamo di maltempo. Avete visto che sulla Marca e sul Veneziano si è abbattuta una sorta di tromba d'aria con pioggia molto forte, una perturbazione peraltro localizzata ma che ha colpito delle zone in maniera molto importante. Stiamo parlando di Giavera del Montello e Nervesa della Battaglia per quanto riguarda la Marca trevigiana. Il punto: sono 95 gli interventi effettuati dai vigili del fuoco per il maltempo di ieri tra le province di Treviso e Venezia. Nella Marca i pompieri sono stati impegnati in 75 interventi, 40 sono ancora in corso di valutazione. Pensate, 30 ancora invece in corso di valutazione nel Veneziano. L'immagine che vi facciamo vedere è questa qui, un'immagine di un pino marittimo dell'altezza di 20 metri. Siamo in via Andrea Emo al Lido di Venezia, dove si è da poco conclusa l'81esima mostra del cinema e la perturbazione ha praticamente sradicato il pino marittimo e l'ha fatto cadere sopra ad un condominio. Sul posto in questo momento ci sono i vigili del fuoco che gentilmente ci forniscono questa immagine. Sono arrivati con l'autogru e stanno facendo le operazioni, prima ovviamente di taglio dei rami e poi di abbattimento definitivo dell'albero. Sulla Marca trevigiana ve l'abbiamo detto, Nervesa della Battaglia, Giavera del Montello. Allora Nervesa della Battaglia, per noi c'è la nostra Edi Caliman in compagnia di Nicoletta Rizzetto per fare un po' il punto su che serata è stata quella di ieri e che cosa rimane oggi della tempesta. Edi, buongiorno. Anna, buongiorno a te e ai telespettatori. Con l'aiuto di Nicoletta Rizzetto ti facciamo vedere una scena di uno scantinato che è l'ennesima che abbiamo visto in questa mattinata in cui ci stiamo muovendo tra le vie di Nervesa. Siamo attualmente in via Schiavonesca. Questi signori preferiscono non parlare perché è tanto lo sconforto nel vedere il proprio a casa in queste condizioni, uno scantinato andato completamente sott'acqua, un'abitazione che è leggermente più bassa della strada questa via Schiavonesca che era diventato un vero e proprio torrente, un vero e proprio fiume che correva 60 centimetri d'acqua e più, 1,5 metri l'acqua è entrata in questo scantinato di questi signori che ancora stanno cercando di salvare il salvabile e pulire insomma quello che resta appunto tanto il lavoro che stanno facendo, tanta l'amarezza, ci hanno raccontato. E noi attraversiamo la strada con Nicoletta Rizzetto, se riesce a seguirmi, perché andiamo a vedere che proprio dietro di noi, nella casa accanto, adesso cerchiamo in sicurezza di attraversare la strada, ci sono ancora i vigili del fuoco che stanno intervenendo, perché in questa casa sempre di via Schiavonesca, una costruzione, una lottizzazione nuova, la signora Michela ha anche lei avuto moltissimi disagi legati a questa fortissima pioggia che ha colpito la sua casa. Anche lei 1,5 metri di acqua all'interno dello scantinato. Signora, ieri sera cos'è successo? Non lo sappiamo in verità, nel senso che nel giro di pochissimo tempo si è alzato un fiume proprio sulla strada. Per un po' di tempo siamo riusciti a tamponare con delle pompe, dopodiché tracimava dentro dalle bocche di lupo talmente in fretta che la situazione ci è sfuggita di mano. Qui non avete torrenti vicini, lei ci ha detto la strada però era diventata effettivamente... La strada era un torrente, noi a un certo punto pensavamo che fosse esondato il Piave perché tale era la quantità d'acqua che non si riusciva a capire da dove provenisse. Ci siamo spaventati e ovviamente abbiamo dovuto lasciare la taverna, mobili, cucina, tavolo, sedie, elettrodomestici. L'unico, siamo riusciti ad affacciarsi e abbiamo visto i mobili che galleggiavano, nient'altro. Senta, siete anche al buio attualmente, senza corrente da ieri? Sì, perché ci sono i vigili del fuoco che stanno lavorando, quindi per il momento stanno mettendo in sicurezza e appena avranno fatto ci sarà di nuovo l'allaccio della corrente. Per il momento no. Perché avete il fotovoltaico che è andato in blocco sostanzialmente per l'acqua, avete il generatore dentro lo scantinato? Ci sono le batterie e di conseguenza le batterie sono sott'acqua. Non si può riavviare la corrente elettrica perché sennò ci sarebbe un cortocircuito.
Senta, la domanda è scontata, ma in queste situazioni è d'obbligo. Siete al lavoro da ieri sera, che sensazione è? Cosa provate? Terrificante, veramente, cioè non avrei mai immaginato, siamo senza parole, ancora tramortiti, noi non abbiamo dormito, adesso tutto sommato la situazione è anche sotto controllo, ma finché loro non andranno via poi ci sarà tutto da buttare. Adesso raggiungiamo i suoi parenti che abitano nella casa accanto, grazie alla signora Michela. Qui vediamo appunto vigili del fuoco ancora in azione. Noi ci spostiamo nella casa accanto perché è ancora in azione l'idrovora. Intanto vi diciamo che questo vialetto, se Nicoletta riesce a inquadrarlo, è stato scavato dalla forza della pioggia di ieri sera e di questa notte. Il ghiaino è stato trasportato sui campi circostanti, che sono attualmente diventati un lago. Come vedete, vigili del fuoco che stanno tentando di far uscire con questa idrovora l'acqua dallo scantinato, che è una casa speculare, una casa bifamiliare. Anche i parenti della signora Michela hanno avuto lo stesso identico problema, ci raccontava, erano in vacanza e sono dovuti rientrare. 1,5 metri d'acqua all'interno dello scantinato era davvero troppo. Come può inquadrare Nicoletta, ci sono appunto i vigili del fuoco al lavoro, la casa completamente a soqquadro, è entrata acqua ovunque anche in questo caso. Con questo, Anna, io ti dico anche che ci sono tantissimi ragazzi e ragazze, bambini per le strade, un po' increduli nel vedere il lavoro delle tante persone che stanno cercando di rimettere in ordine le loro case, le loro vie. Sono a casa perché la sindaca ha emanato un'ordinanza di chiusura delle scuole per pericolo. Ovviamente nessuna scuola è stata interessata da danni consistenti. Abbiamo provato anche noi ad andare a vedere prima del collegamento in questa diretta se effettivamente era così. Ci hanno confermato nessun danno alle scuole, chiuse ovviamente per precauzione, perché il cielo minaccia ancora la pioggia attesa, prevista anche per questa sera. Prima abbiamo sentito la protezione civile, ci sono ancora al lavoro circa 60 uomini e mezzi tra protezione civile e vigili del fuoco per ripristinare l'ordine quanto prima, e ordine che ovviamente dicevano non sarà assolutamente tutto in ordine per questa sera. Il timore è che la pioggia possa tornare consistente come il fenomeno di ieri, e ovviamente ci si augura che questo non accada. Come vedi con le immagini di Nicoletta, l'acqua che sta fuoriuscendo dallo scantinato dei signori, e il ghiaino che vedi non è stato portato dall'idrovora ma bensì dalla forza dell'acqua. Anna, intanto da via Schiavonesca questo è tutto. Intanto a Giavera annuncio che è caduto un tetto, forse non abbiamo ancora la conferma, andremo a vedere, poi sentiremo anche il sindaco, perché un tetto è crollato, probabilmente troppo il peso dell'acqua che è rimasto quindi si è effettivamente danneggiato ed è crollato. Ovviamente vi daremo tutti gli aggiornamenti del caso sui telegiornali questa sera. Se riusciremo ci collegheremo ancora da Nervesa per testimoniare ancora i danni di questa ondata di maltempo che ha colpito il territorio. Anna, se non hai domande per il momento con Nicoletta Rizzetto da Nervesa è tutto. Grazie alla nostra Edi Calimana. Avete visto, no? La lunga passeggiata di Edi attraverso le case, attraverso il disastro che la tempesta ha provocato nel solo, peraltro, comune di Nervesa della Battaglia, che però è stato davvero duramente colpito. Con Edi Calimana ci collegheremo ancora più tardi. Ricordo che il sindaco di Nervesa della Battaglia, Mara Fontebasso, ha ordinato la chiusura delle scuole, pensate, ironia della sorte, proprio nel primo giorno di scuola. Sì, perché oggi sono 640.000 gli studenti del Veneto che tornano a scuola. E allora parliamo di scuola, di questo primo giorno di scuola, e lo facciamo andando a Vicenza, dove ci aspetta Daniele Garbin. Daniele, eccoti, buongiorno, ti vediamo. Buongiorno. Eccoci qua, buongiorno a te telespettatori. Confermo, siamo a Vicenza. Oggi ufficialmente inizia l'anno scolastico, oltre 100.000 i ragazzi e gli studenti che iniziano proprio la scuola in ogni ordine e grado, dalle primarie fino a questo momento alle superiori. Siamo all'Istituto Tecnico Alessandro Rossi, lo storico istituto tecnico della scuola, insomma abbiamo un fiore all'occhiello per eccellenza, con me il dirigente scolastico Alberto Frizzi. Buongiorno a tutti. Ecco, siamo qui tecnicamente, diciamo che la campanella è suonata alle 7:45, però
l'anno scolastico è iniziato un po' in anticipo, ecco perché? Quest'anno abbiamo anticipato di 2 giorni l'inizio dell'anno scolastico in modo da consentire un avvio un po' più tranquillo. Siamo stati assistiti anche dalle nomine in tempo dei supplenti, per cui già da oggi siamo con l'orario completo. Ecco, proprio su questa questione dell'orario è anche indice che invece molti istituti hanno subito dei problemi proprio per la carenza al momento del personale nelle cattedre dove era previsto. Infatti questa è un'eccezione, ma esistono invece altri dati problemi, questa difficoltà, per cui intanto ci sarà un orario ridotto per 2 settimane per poi entrare in quello invece definitivo tra 15 giorni indicativamente. Altro problema sono i trasporti e un altro ancora è la sicurezza. Noi abbiamo registrato in questi giorni un allarme preoccupante del sindacato UGL, che proprio ha ricevuto a sua volta delle segnalazioni da parte dei dipendenti di alcune scuole del Vicentino, dichiarando che ci sono delle grosse lacune per quanto riguarda la sicurezza. Allora intanto, se d'accordo, lancerei il servizio e poi ne parliamo. Io parlo soprattutto, parlo anche come genitore perché anche i miei figli vanno a scuola, ma sulla sicurezza nelle scuole abbiamo trovato veramente un'assenza delle pratiche operative. Allora, nelle scuole dove siamo stati chiamati dai professori scolastici veramente, e abbiamo trovato una ignoranza totale su quello che riguarda le pratiche operative e la sicurezza nelle scuole. Facciamo proprio qualche esempio: mancano le strutture, manca un'organizzazione delle attrezzature? No, manca una formazione, non c'è formazione, infatti su 130 più plessi non abbiamo neanche i RLS o chi vuole farlo. Figura molto importante che servirebbe anche per dare la sicurezza nelle scuole sia per i ragazzi che per i docenti scolastici. Un esempio: abbiamo trovato una scuola, c'era l'infermeria porta aperta con un foglio di carta messo fuori, un organigramma inesistente, non aggiornato, addirittura si parlava addirittura che la chiusura della valvola di emergenza del gas nella centrale termica chiunque o il personale ATA. E lì sono rimasto esterrefatto. Abbiamo iniziato con le scuole dove ci hanno chiamato una per una e piano piano stiamo girando ogni scuola. Diciamo che abbiamo trovato una scuola dove c'era una dirigente bravissima con 20 plessi che era, non posso fare il nome, però era super preparata col testo unico, lo sapeva quasi a memoria. Voi avete i vostri interlocutori con cui discutere di questo? Chi sono? L'interlocutore è il provveditorato di studi. E poi abbiamo chi segue la scuola che sta parlando con il provveditorato, ma il provveditorato ci manda ai dirigenti scolastici perché sono loro i primi responsabili nelle scuole. Ecco, è proprio questo, è un allarme, è una segnalazione molto importante, molto grave. Per questo noi abbiamo scelto l'Istituto Rossi, perché è il capofila proprio di una rete di formazione, di che cosa vi occupate? Lo diciamo chiaramente. Sì, Sicurete è una delle 7 reti provinciali previste dal SIRVES, che è un sistema di riferimento veneto per la salute e la sicurezza. E noi ci occupiamo di promozione della cultura della sicurezza nelle scuole, sia per gli studenti che per i lavoratori, e in particolare rispondiamo alle grandissime esigenze formative che ci arrivano dalle scuole. Abbiamo più di 100 scuole aderenti e abbiamo già organizzato formato più di 1500 docenti solo in questa prima parte dell'anno. Ecco, è un lavoro molto lungo, immagino ci sia molto ancora da fare. Sì, anche perché per alcune specificità della scuola, tra cui il turnover degli insegnanti. Spesso un dirigente fatica a creare una squadra di primo soccorso, di primo intervento, forma gli addetti e l'anno successivo si trova di nuovo sprovvisto. Ecco, cosa fare a questo punto? È difficile strutturare e organizzare? Sì, serve una stretta collaborazione tra il dirigente scolastico, che è il datore di lavoro, quindi il primo responsabile, l'RSPP, che deve conoscere le specificità della scuola, e se possibile anche dell'RLS, che è un diritto dei lavoratori nominare. Bene, auguriamo buon lavoro intanto. Grazie anche a voi. E con questo restituisco la linea allo studio da Vicenza. Grazie Daniele Garbin. Questa è una pagina che in questa prima edizione dedicheremo alla scuola, ma poi sulla scuola saremo anche a Padova con la protesta degli studenti medi, e abbiamo anche realizzato tutta una serie di servizi perché inizia il nuovo anno scolastico e purtroppo i problemi sono vecchi, quelli legati alle reggenze, quelli legati ai posti vacanti e al precariato. Ma diamo però prima la linea alla nostra Ilaria Maria
Marchiori, Santa Maria di Sala, perché dobbiamo continuare a parlare di multe, lo stiamo facendo ormai da mesi, Galeotti sono stati gli autovelox, questa volta invece parliamo di T-Red e lo facciamo con la nostra Ilaria che appunto, come detto, si trova a Santa Maria di Sala. Ilaria, buongiorno. Buongiorno a te Anna, buongiorno ai nostri telespettatori. In realtà siamo a Martellago, qui insieme a noi c'è il sindaco Andrea Saccarola. Benvenuto sindaco. Allora, c'è una polemica che riguarda, ve lo facciamo proprio vedere qui alle nostre spalle, i nuovi T-Red posizionati. Allora sindaco, facciamo un po' una disamina di quello che è successo. Che cosa sta succedendo? Sembra che con questi nuovi T-Red stiano fioccando le multe, ma per quale motivo? Io non lo vedo una polemica, la vedo anzi una sicurezza in più per i cittadini. Cosa succede? Nel 2015 vengono installate di T-Red e dal 2015 al 2024 cambia la tecnologia e all'inizio del 2024 gennaio abbiamo sostituito le telecamere, che sono queste qui posizionate alle nostre spalle, con delle telecamere più efficienti che fanno riprese notturne, che fanno riprese delle targhe anche a centinaia di metri e quindi se una persona passa con il rosso viene giustamente multata. Quindi se le multe sono aumentate, se sono fioccate per così dire le sanzioni, fondamentalmente perché questi T-Red sono decisamente più efficienti, sono T-Red di ultima generazione e gli automobilisti non si comportano correttamente. Penso proprio di sì. Con le telecamere precedenti, i T-Red precedenti, ogni 5 persone che passavano con il rosso riusciamo a prendere più o meno due macchine. Adesso con questo nuovo servizio riusciamo a fare 5 su 5, che questo non è per far cassa al comune, ma è per garantire la sicurezza ai miei cittadini. Devo dire grazie all'Unione dei Comuni perché comunque se abbiamo installato queste telecamere è grazie a loro, visto che con l'avanzo di amministrazione del 2023 siamo riusciti con 20.000 euro ad acquistare queste telecamere in via Castellana e in via Motte e sicuramente i nostri cittadini alla fine saranno contenti perché capiranno che c'è questo pericolo di questi incroci molto pericolosi, quindi con questo servizio sicuramente andranno più piano e si fermeranno a rosso. La polemica di cui si parlava, che era stata fondamentalmente sollevata da un consigliere di opposizione perché lui sosteneva che ci fosse stato un calo e poi un aumento, ma in realtà il calo era perché c'era stato un guasto. Il calo è fisiologico, comunque dal 2015-2024 la gente sa che c'è un T-Red, quindi quello è il calo naturale. Poi a settembre del 2023 abbiamo fatto i lavori di asfaltatura dove la ditta che ha fatto i lavori ha rotto un sensore, quindi per 3 mesi si è fermata l'uso del T-Red, ma questo non va a incidere nell'anno solare, quindi diciamo è tutta questione di questo nuovo metodo di T-Red che porta più multe perché comunque è più certificato. Quindi sindaco, tranquillizziamo e avvisiamo anche i suoi concittadini che allora il comune non vuole fare cassa e le multe non sono aumentate, però se ci si comporta scorrettamente alla guida la multa arriva inevitabilmente. Diciamo che quando scatta l'arancione bisogna fermarsi e non accelerare perché poi con scatta il rosso naturalmente si viene presi col T-Red. Questo è un messaggio non solo per i concittadini del sindaco Saccarola ma per tutti gli automobilisti. Io qui da Martellago restituisco la linea allo studio. Grazie alla nostra Ilaria Marchiori, sono temi di cui ovviamente continueremo ad occuparci. Allora siamo con uno sguardo sulla scuola, il primo giorno di scuola e la protesta che gli studenti medi del Veneto hanno organizzato davanti a diversi plessi scolastici. Nuovo anno scolastico, studenti con un fazzoletto rosso presenti davanti alle scuole allo slogan per la scuola contro il governo, liberiamo il paese. In questo primo giorno di scuola hanno voluto, dicono, lanciare un'accusa al governo per denunciare l'inaccettabile deriva autoritaria che ha preso dal suo insediamento 2 anni fa, dice Marco Nimis, coordinatore della rete degli studenti medi del Veneto. Questi sono soltanto alcuni scatti, poi con la redazione di Padova andremo proprio a interloquire con i ragazzi per capire nello specifico le loro ragioni, ma una delle ragioni è anche il caos delle nomine degli insegnanti che sono almeno per il 30% precari, la nomine anche delle reggenze e così gli studenti si ritrovano a conoscere, a interagire con degli insegnanti dei presidi che potrebbero cambiare nel giro di pochi mesi, insegnanti che sicuramente cambiano di anno in anno. È il destino dei precari, noi ne abbiamo incontrati diversi. Da Napoli. Quando l'ha saputo dunque? L'ho saputo venerdì sera. E si è organizzata così in poco tempo? Su 2 piedi, lasciando 2 bambini a casa
e sono partita sabato, ho fatto il viaggio della speranza, 12 ore di autobus. 4 anni la piccola, 7 il più grande, un viaggio della speranza causa sciopero per inseguire un sogno, quello di fare l'insegnante. È la storia che accomuna questo esercito cui è affidata la storia scolastica e in parte umana di migliaia di studenti, oltre 600.000 in tutto il Veneto. Paola come Vincenzo, anche lui padre di 2 figli. La comunicazione è arrivata venerdì sera, lui arriva dalla Sicilia. Io ho famiglia, sì. 2 bambini anche io, piccoli. E dove sono? Con la mamma giù. Dove dorme stanotte? Ho affittato un B&B e sto cercando casa, ma come diceva la collega è molto difficile e sono molto cari soprattutto. Sono cari gli affitti? Qua sì, devo essere sincera, sì, infatti noi stiamo trovando difficoltà a trovare casa. Sta cercando casa anche lei? Sì, siamo in mezzo a una strada. Gli affitti sono abbastanza pesanti e poi a parte l'affitto viaggiamo quasi ogni fine settimana per tornare giù. L'esercito dei precari anche quest'anno occupa nella media il 30% delle cattedre del Veneto. I dati sono della CGIL. Nessuna scuola ha un organico completo né di docenti né di ATA, quindi anche quest'anno si inizierà con il tappamento buchi, perché alcune scuole hanno quasi l'organico completo, sì, ma ricordiamo che la maggior parte sono precari. Precariato che si estende anche ai dirigenti. A causa del ricorso presentato all'ultimo concorso, i nominati, e sono 23 solo nella Marca, potrebbero essere sostituiti già ad ottobre da altrettanti. Non solo per gli studenti la continuità didattica, ma anche per i docenti, perché iniziare ogni anno cambiando scuola, un anno era da una parte, non solo per i colleghi ma anche per i ragazzi, perché abituarsi a nuovi ragazzi anche il docente si affeziona e ovviamente deve creare un rapporto con tutta la struttura. L'IGPS, graduatorie provinciali di supplenza, hanno assegnato le cattedre venerdì sera, così per le reggenze. Anche per questi motivi la rete degli studenti medi ha organizzato proteste in tutto il Veneto questa mattina. Gli studenti che vi hanno aderito hanno indossato un fazzoletto rosso, lo slogan per la scuola contro il governo liberiamo il paese. Intanto in classe i ragazzi hanno trovato docenti come questi, capaci di adattarsi ad un sistema, perché ancora nella scuola ci credono. Il mio desiderio, quello voglio fare nella vita e ci riuscirò. Ma ce la facciamo, vediamo il bicchiere mezzo pieno. A Venezia il punto della CGIL sui precari, vediamo il servizio realizzato dalla redazione di Venezia. Secondo i dati ufficiali del 2022, tra i 17.846 lavoratori della scuola in provincia di Venezia, ben 6.631 sono precari, più di un terzo. Una situazione che anche quest'anno, secondo la CGIL, ha dato origine ad un vero e proprio caos nelle scuole veneziane. Come sempre purtroppo iniziamo con il segno del meno, perché nonostante che venga poi dichiarato attraverso la stampa tutti in cattedra, purtroppo ahimè molte saranno le cattedre scoperte oppure coperte, e questo speriamo che possa avvenire con dei supplenti, quindi alimentando sempre di più un grande precariato. Secondo la CGIL veneziana, decine e decine di docenti hanno presentato mail di reclamo in cui chiedevano una rettifica dei punteggi, ma l'ufficio scolastico provinciale non ha dato alcun seguito a queste richieste. Ad oggi le nomine per l'inizio anno dell'11 settembre risultano dunque essere attribuite sulle basi di posizioni errate. Purtroppo nella scuola italiana non c'è alcun cambio di passo, a differenza di quello che ha affermato quest'oggi il ministro Valditara. Anzi, forse un cambio c'è, ma c'è un arretramento, perché il numero dei supplenti del personale a tempo determinato aumenterà il prossimo anno, parliamo di 250.000 tra docenti e ATA, una confusione terribile fatta per effetto di provvedimenti e controprovvedimenti di questo governo. L'intervento della CGIL veneziana. Ascoltiamo invece che cosa ha detto la CISL trevigiana, che in qualche modo ripercorre il caos con cui si apre questo nuovo anno scolastico e questo primo giorno di scuola, il tema dei precari e l'instabilità di cui è caratterizzato questo nuovo anno scolastico. Il nuovo anno scolastico si apre con vecchi problemi. Docenti assunti alla vigilia del suono della campanella,
personale ATA non ancora tutto in servizio, quindi ancora posti vacanti, con tutto ciò che ne consegue, quindi un'organizzazione ordinaria che è propedeutica all'inizio dell'anno scolastico viene meno, creando così disagio agli studenti, alle famiglie e allo stesso personale scolastico. Il mondo della scuola non merita tutta questa instabilità. Tutti i componenti, docenti, dirigenti, studenti, famiglie hanno diritto ad un clima più sereno. Forse è arrivata l'ora di cambiare il sistema di reclutamento. Non funziona, bisogna dare la stabilità a tutto il personale precario che in tutti questi anni ha fatto formazione sul campo e ha portato avanti la scuola. Un anno scolastico che inizia con un posto vacante, pensate, ed è proprio l'assessorato all'istruzione. Ma intanto andiamo a vedere le immagini del trasporto pubblico MOM da domani e il programma che è partito ufficialmente questa mattina, 3.200 corse al giorno programmate. Il servizio non subirà modifiche se non piccoli correttivi rispetto alla passata stagione. MOM ha messo anche in campo una task force impegnata a garantire l'accesso ai mezzi con regolare titolo di viaggio. Oltre a 6 squadre di controlleria ci saranno 10 assistenti alla clientela a terra a presidio degli hub di interscambio delle autostazioni più frequentate. Per la prima volta anche 30 impiegati scenderanno in campo con le pettorine identificative per aiutare gli studenti alla salita dalla porta interiore esibendo il regolare titolo di viaggio. Dunque buona la prima, così pare. Sul posto c'era il nostro Nicola Marcato e questa sera ve lo racconteremo nei nostri notiziari. Gli impiegati che sono usciti dagli uffici di MOM e sono andati a dare una mano ai controllori, ma anche appunto ai come si dire, gli steward di viaggio per aiutare i ragazzi. Sapete che il primo giorno di scuola è sempre un momento particolare sia per quanto riguarda il traffico sia per quanto riguarda i mezzi che sovente sono strapieni. Andiamo avanti con la parte istituzionale. Ieri abbiamo parlato con il governatore del Veneto Luca Zaia, che ha ammesso come ci sia questo posto vacante e che ci sia una rosa di nomi che l'assessore sta vagliando. È solo questione di tempo. Vediamo. Lei ha detto che per il nuovo assessore all'istruzione manca la sua firma. E cosa ci vuole perché lei firmi? Ma firmerò a tempo debito, nel senso che ormai siamo addirittura d'arrivo. Guardate, non c'è stata, posso anche dire che non ho fatto nessuna riunione, tanto per dare una dimensione. L'anno scolastico si apre in Veneto senza un assessore regionale all'istruzione. Il posto occupato in giunta da Elena Donazzan, che prevede anche la delega al lavoro, è vacante dal 19 luglio, da quando l'esponente di Fratelli d'Italia ha lasciato Palazzo Balbi per il Parlamento europeo. E ho voluto che ci fosse questo periodo, diciamo, di passaggio tra l'assessore uscente e l'entrante. Penso che sia stato doveroso anche lasciare spazio al gruppo di Fratelli d'Italia, alla parte politica, perché in piena estate pensare che ci potesse essere un confronto, diciamo, facile, agevolato, decisamente no. E direi che per fine mese, insomma, la facciamo questa nomina. Ma sono loro che non si decidono oppure lei che no, non... assolutamente. Provvederò. Mi sono state proposte, diciamo, tutte persone in gamba che conoscono la pubblica amministrazione con la schiena diritta, per cui potrei dire che c'è anche l'imbarazzo della scelta. L'anno scolastico intanto si apre in Veneto come nel resto del paese con grossi problemi di organizzazione del personale docente. Abbiamo 52.000 insegnanti, voglio ricordare che il 20% sono precari. Sto parlando di Veneto. E il tema del fatto delle sostituzioni, delle cattedre vaganti e tutto quello che sappiamo, io me lo ricordo da quando ero ragazzo e andavo a scuola. Cambierebbe qualcosa con l'autonomia regionale? Non lo sapremo presto. L'istruzione è una delle 14 materie che non possono essere oggetto di discussione prima che siano calcolati i livelli essenziali di prestazione. Quindi non sarà un argomento sul tavolo che dovrebbe aprirsi col governo tra settembre e ottobre. Non si creeranno mai 20 ministeri della pubblica istruzione, perché è un'assurdità. Se poi ci sono degli ambiti dove l'efficienza territoriale può essere utile agli studenti e alle famiglie e ai lavoratori, perché no?
Per difendere l'autonomia da quello che è definito l'attacco incrociato di opposizioni e sindacati, la Lega Veneta ha lanciato una campagna che prevede l'installazione di circa 200 gazebi per tutta la regione. Iniziamo il 21 settembre, ha detto il presidente dell'Intergruppo Lega in Regione Alberto Villanova, e non molleremo fino a quando non raggiungeremo l'obiettivo del nostro popolo. A Romano De Zellino ora ce ne siamo occupati anche ieri, ci sono nuovi sviluppi e poi per noi la nostra Chiara Gaiani ha intercettato il sindaco Simone Bontorini. Il tema è quello dei bocconi avvelenati che sono stati trovati in parchi e sono stati proprio assunti da diversi cani. Chiara, eccoti, buongiorno. Anna, buongiorno ai telespettatori. Sì, come dicevi, ce ne siamo occupati ieri, ma siamo tornati anche oggi su un tema che davvero ci sta a cuore, perché sono stati coinvolti 4 cani, ma potevano essere coinvolti anche i bambini, e su questo punto il sindaco, che ringraziamo, Simone Bontorin, è davvero molto arrabbiato, ma anche molto preoccupato. Intanto gli animali purtroppo non stanno bene, sindaco. Buongiorno a tutti. I cani che sono stati ricoverati nelle cliniche veterinarie della zona non stanno bene, sono vivi fortunatamente, però quello che è stato rilevato è che si tratta di un potenziale avvelenamento riconducibile a una sorta di topicida, e la cosa ci preoccupa molto perché qui dove siamo noi, ma soprattutto nelle aree verdi a fianco, circolano veramente tanti bambini tutta la giornata. Oggi sono iniziate le scuole, quindi forse c'è un po' meno utilizzo delle aree, ma nei giorni scorsi queste aree erano interamente piene di bambini, di famiglie, e data anche la modalità con la quale sono state costruite queste esche, potevano finire in bocca a qualche bambino. Sì, perché erano tra l'altro palline, polpettine davvero molto colorate che attirano l'attenzione dell'animale, ma noi li conosciamo bene, insomma, anche i bambini vengono attirati da queste cose lasciate nell'erba. Qualcuno l'ha addirittura preso in mano. Sì, abbiamo ricevuto la segnalazione da parte dei cittadini che trascorrono le proprie giornate e passano in questi parchi. Le cose erano molto visibili, di conseguenza quando si sono accorti di questa presenza di esche hanno contattato sia l'azienda sanitaria sia il comune. In questi giorni abbiamo attivato tutta quella che era la procedura per poter anche evitare ulteriori incidenti, e su questo sono state interessate le forze dell'ordine, per le quali però dico che è necessario che i cittadini poi sporgano denuncia, perché è da lì che poi parte tutta l'attività di indagine ed eventualmente anche di ricerca e individuazione di quello che è un eventuale responsabile. Certo, responsabile che potrebbe pagare molto caro. Si tratta di cose sicuramente che hanno un risvolto penale, sulle quali, ripeto, non si va per la leggera. È un tema che, insieme a tutti i temi ambientali, la salute e la sicurezza di chi abita in un territorio, sia essere umano sia animale, deve essere garantita. Siamo al lavoro per questo. Ci dà molto fastidio che nel 2024 ci sia ancora qualcuno che potenzialmente anche per ritorsione abbia fatto questo tipo di azioni. Ecco, se c'è una nota positiva in questa vicenda davvero molto triste, lo diceva il sindaco, siamo nel 2024, dovremmo avere fatto passi in avanti da giganti su questa che è sicuramente un atto di civiltà, è la nascita forse di guardie ambientali. La cittadina che non si è voltata dall'altra parte, che ha fatto la segnalazione, da cui insomma è partito tutto questo movimento in cui siamo stati coinvolti anche noi, potrebbe diventare una sentinella del territorio. Si è offerta, sindaco? Certamente, il nucleo che porta avanti le comunità civili è la collaborazione e la corresponsabilità tra amministrazioni comunali, amministrazioni civiche e cittadini. In questo caso questa cittadina, che ha tra l'altro ricevuto purtroppo anche lei la notizia dell'avvelenamento del proprio cane, si è preoccupata fin da subito, si è resa disponibile per monitorare queste aree nelle quali ci troviamo e anche per diventare una nostra collaboratrice partner nella attenzione e nella sorveglianza di queste aree. Quindi è fondamentale la collaborazione, tanto più se è spontanea e non sollecitata. Ecco, quindi anche noi possiamo fare la nostra parte. Grazie al sindaco di Romano De Zellino Simone Bontorin, grazie ad Andrea Benetti. Anna, la linea può tornare allo studio. Grazie alla nostra Chiara Gaiani, un saluto al primo cittadino, sicuramente tanta l'indignazione di fronte ad atteggiamenti di questo tipo. Allora noi ci fermiamo, andiamo in pubblicità, poi a seguire apriamo una nuova pagina dedicata alla cronaca e poi ci sono gli approfondimenti con
lo studio sui ghiacciai di Legambiente, e poi parleremo ovviamente primo giorno di scuola, parleremo di ragazzi, di utilizzo di smartphone e di scelte forti, scelte importanti che alcuni paesi nostri vicini hanno deciso di prendere. A tra poco. Prima edizione di Antenna 3 Nord-Est, ancora buongiorno e ben ritrovati. Ripartiamo, come detto, dalla cronaca. Siamo a Vicenza con l'ennesima aggressione purtroppo ad un agente di polizia penitenziaria. Dunque subito al San Pio X di Vicenza. Ennesima aggressione, teatro della violenza ancora una volta la casa circondariale di Vicenza. Ad annunciarlo l'Unione Sindacati di Polizia Penitenziaria. Un detenuto ormai noto per fatti analoghi non avrebbe osservato le norme che disciplinano l'apertura e la chiusura delle celle. Richiamato per rientrare nella propria cella, dapprima si sarebbe rifiutato, poi si sarebbe scagliato afferrando un agente per la maglietta e colpendolo con un pugno al petto. Il poliziotto è finito all'ospedale con una prognosi di 7 giorni. L'USP denuncia che si tratta della 22esima aggressione fisica dall'inizio dell'anno al San Pio X di Vicenza, con un trend nettamente in rialzo rispetto all'anno scorso, in cui le aggressioni furono complessivamente 19. A Padova un tunisino di 52 anni doveva essere processato per aver drogato e violentato una dodicenne, evaso dai domiciliari prima dell'udienza del tribunale. Era atteso in aula per il processo, accusato di aver drogato e abusato di una dodicenne, un 52enne tunisino. Non si è presentato. Lo straniero irregolare infatti è evaso dai domiciliari e da 2 giorni è latitante. L'uomo era finito in cella, ma poi il giudice aveva disposto gli arresti domiciliari in attesa del processo con rito abbreviato. Il 52enne era un conoscente della famiglia della dodicenne, entrambi italiani con una difficile situazione familiare. Secondo l'accusa avrebbe in più occasioni convinto la minorenne ad uscire con lui e ad appartarsi in auto consumando cocaina. Poi l'uomo avrebbe abusato della piccola che aveva completamente soggiogato. La vicenda è emersa lo scorso aprile quando la polizia li ha sorpresi a dormire in auto. Visitata in ospedale, la dodicenne padovana è risultata positiva alle sostanze stupefacenti, sul suo corpo anche i segni degli abusi sessuali. La minorenne è stata così affidata ad una comunità dove è stata sentita con un'audizione protetta dagli investigatori. La dodicenne in una chat con il 52enne aveva detto che era stata la madre a denunciarlo invece di denunciare gli altri uomini con cui aveva avuto dei rapporti sessuali. Restiamo nel Padovano, siamo in Alta Padovana a Campo San Piero. L'incendio di un furgone è stato domato dai vigili del fuoco prima che si estendesse all'interno dello studio medico contro cui si era schiantato con un impatto violentissimo. Incidente nella notte in via Borgo Padova a Campo San Piero, dove un furgone si è scontrato contro un'auto, schiantandosi poi contro un edificio, prendendo fuoco. 3 le persone rimaste ferite. Verso le 4 un'auto si è scontrata contro un furgone che ha carambolato andando a schiantarsi contro un palazzo in cui al momento non erano presenti persone. I vigili del fuoco, arrivati dal distaccamento volontario di Borgorico, hanno spento le fiamme del furgone evitando che si propagassero al palazzo adibito a studi medici. I feriti sono riusciti ad uscire da soli dai mezzi e sono stati presi in cura dal personale del SUEM 118. 2 sono stati trasportati in ospedale mentre il terzo è stato assistito sul posto. Nessuno è in pericolo di vita. Sul luogo sono arrivati anche i carabinieri che hanno eseguito i rilievi dell'incidente per ricostruirne l'esatta dinamica. Siamo a Belluno, in tribunale, dove il pubblico ministero ha chiesto 4 anni e 8 mesi per Angelica Utter. Lo ricorderete, la donna che l'anno scorso in Cadore ha investito una famiglia di Favaro Veneto. Era il comune di Santo Stefano di Cadore, una notizia che ha scioccato davvero tutta la comunità. Per la donna 4 anni e 8 mesi. 4 anni e 8 mesi è la pena richiesta dal pubblico ministero del Tribunale di Belluno per Angelica Utter, l'automobilista tedesca di 32 anni che il 6 luglio 2023 ha investito una famiglia di Favaro Veneto in vacanza a Santo Stefano di Cadore. Una tragedia nella quale persero la vita il piccolo Mattia Antoniello di non ancora 2 anni, il papà Marco e la nonna materna Maria Grazia Zuin.
Nell'udienza preliminare il difensore dell'imputata per triplice omicidio stradale ha chiesto un ulteriore rinvio per avere modo di definire l'altro procedimento penale in capo alla Hatter per le lesioni inferte al personale sanitario dell'ospedale psichiatrico in cui è stata ricoverata, avanzando poi la possibilità di un patteggiamento per l'investimento. È stato a questo punto che il sostituto procuratore ha avanzato la sua richiesta di 4 anni e 8 mesi, comprensiva di tutti gli sconti di pena previsti dal rito e dalla condizione di semi-infermità riconosciuta alla donna. Il giudice ha quindi disposto un rinvio all'8 ottobre per acquisire la relazione dei servizi psichiatrici. Chiuso nel dolore a Favaro, Lucio Potente, che nella tragedia ha perso la moglie, il nipote e il genero, non ha voluto rilasciare interviste al microfono. Abbiamo già un ergastolo da scontare, ci ha detto al telefono, riferendosi evidentemente a quella tremenda condanna che gli è stata inflitta il 6 luglio 2023. Non so niente e non voglio sapere niente, ma sapevamo che succedono cose vergognose in Italia. Lo studio 3A, che assiste la parte offesa assieme all'avvocato Berardi, ha fatto sapere che i congiunti sono già stati integralmente risarciti, ma si aspettano una risposta importante anche dalla giustizia penale, pur sapendo che nessuna condanna potrebbe ripagarli dell'immenso dolore patito. La tragedia di ieri sera ad Oderzo, torniamo in provincia di Treviso. Un uomo di 33 anni di origine indiana è morto in ospedale dove era giunto in condizioni critiche. L'uomo si trovava nell'auto dello zio, stava cercando di raggiungere il nosocomio quando la vettura è rimasta bloccata nel traffico. Ad allertare l'ambulanza proprio il parente. Qualche ora prima il 33enne aveva avvertito un forte dolore al petto, il medico gli aveva consigliato di andare all'ospedale. A quell'ora la strada era trafficata, lo zio ha chiamato il 118 per chiedere aiuto. Immediatamente è partita l'ambulanza verso Oderzo. All'arrivo dei sanitari il 33enne era già in arresto cardiaco, immediate le manovre di rianimazione, è stato portato in ospedale in fin di vita, è spirato poco dopo. L'ex bandito Renato Vallanzasca, in carcere a Milano da oltre 50 anni, soffre di una grave demenza senile. Potrebbe essere scarcerato e arrivare nel Padovano, dove una RSA ha dato disponibilità ad accoglierlo. Renato Vallanzasca, il boss milanese della banda della Comasina che negli anni 70 e 80 terrorizzò la Lombardia con rapine, omicidi e sequestri di persona, condannato a 4 ergastoli, potrebbe uscire di prigione dopo oltre 50 anni di carcere a causa dei suoi problemi di salute. L'ex bandito, oggi 74enne, soffre di decadimento cognitivo. Il carcere di Bollate, dove è detenuto, sta compiendo sforzi eccezionali per occuparsi della sua salute, ma è stata richiesta la detenzione domiciliare per una grave infermità. La Procura Generale di Milano ha chiesto al Tribunale di Sorveglianza che il 74enne venga trasferito in una struttura assistenziale per essere curato. La scelta potrebbe ricadere su una struttura padovana specializzata nella cura dei malati di Alzheimer. La difesa di Vallanzasca è riuscita ad accogliere infatti la disponibilità della più grande struttura veneta che si occupa di malati di Alzheimer e demenza legata alla Chiesa in provincia di Padova. Si tratta dell'Opera Provvidenza Sant'Antonio di Rubano. Per il 14 ottobre è prevista la visita del medico legale per la domanda di invalidità, mentre i giudici della sorveglianza dovrebbero decidere nei prossimi giorni. Continuiamo con la cronaca. Aveva messo a segno almeno 3 colpi per la droga ai danni di minori. Oggi è un 27enne italiano ma di origini straniere condannato a 2 anni e 8 mesi. La procura aveva chiesto 5 anni e 6 mesi, condannato a 2 anni e 8 mesi con la concessione delle attenuanti generiche e l'eliminazione dell'aggravante relativa all'uso di un coltello, il 27enne è ritenuto responsabile di 3 rapine ai danni di minorenni. Attirava le vittime grazie ad un complice che le contattava al telefono con un pretesto, in un luogo isolato, poi minacciandole chiedeva la droga. Nel mirino del giovane arrestato, italiano ma di origini straniere, dei ragazzini, almeno 3 i colpi tra Altivole e Riese Pio X tra la fine dicembre 2019 e la fine di agosto 2020. In 2 casi minorenni aggrediti e minacciati non avevano stupefacente da consegnare, così il malvivente gli aveva strappato i portafogli, 200 euro in un caso, 100 nell'altro, solo che nel secondo episodio sarebbe anche spuntato un coltello. Aggredita anche una ragazzina di 17 anni alla quale il 27enne le aveva portato via dalle mani 10 euro dopo averle sferrato un
pugno nel basso ventre. Dopo 4 mesi di indagini il giovane è stato identificato ed arrestato. Nei 3 colpi un ruolo non secondario l'avrebbe giocato un altro minorenne, un ragazzo di origini nordafricane, che sarebbe l'autore, nei primi 2 casi, delle telefonate alle vittime e che era finito in un primo momento in misura cautelare in carcere e poi ha chiesto e completato il programma di messo alla prova. Discussa e approvata in Consiglio Comunale a Padova la mozione a sostegno dello Ius Scola e per chiedere al governo di rivedere la legge sulla cittadinanza ai minori figli di stranieri nati in Italia. Vediamo le immagini. Chiusa la votazione, favorevoli 19, contrari 2, astenuto 1, non votanti nessuno, assenti 11. La proposta è approvata. È tarda notte, l'opposizione, ad eccezione di Manuel Bianzale, dei leghisti Eleonora Mosco e Ubaldo Lonardi, è uscita dall'aula. Il Consiglio Comunale di Padova approva la mozione del Partito Democratico a sostegno dello Ius Scole. L'intervento di Pietro Bean, consigliere del PD, aveva aperto poco prima la discussione. A quel punto i consiglieri di minoranza di Fratelli d'Italia hanno lasciato l'aula. È Bean a spiegare le ragioni della mozione per sollecitare il governo ad una modifica della legge sulla cittadinanza garantendola ai minori nati in Italia da genitori stranieri dopo il completamento di un ciclo di studi. A Padova sono circa 6.000 gli alunni con cittadinanza non italiana, circa il 16%. Il sindaco Sergio Giordani ha commentato con soddisfazione l'approvazione in Consiglio Comunale. Il Consiglio ha indicato una buona direzione di buon senso per tutta la nostra comunità cittadina. La cittadinanza è uno strumento principe tramite il quale una persona persegue in maniera collettiva gli sforzi per rendere migliore il posto in cui vive. Negarla a chi ne avrebbe sostanziale diritto ci danneggia tutti, ha scritto Giordani. Torniamo ad occuparci ora della diga del Vanoi, un conflitto istituzionale, quello che si rischia per una mancanza di visione comune. A dirlo è il consigliere regionale del gruppo misto Arturo Lorenzoni, mentre nelle stesse ore da Palazzo Balbi il presidente Luca Zaia afferma: finché non sarà risolto ogni dubbio la nostra posizione tecnica sarà di chiusura. Come in una partita di ping pong, solo che a fare la rete ci sono cittadini, comitati e istituzioni di 2 province, quella di Belluno e quella autonoma di Trento. Sulla diga del Vanoi si alza il dibattito, si levano alte le voci di chi non vuole neanche immaginare che si arrivi a dire sì a uno sbarramento in montagna che ha le sembianze di un mostro. Il Vajont è storia e memoria incisa sulla pelle viva, per dirla con Tina Merlin, ma a quanto pare ancora una volta si combatte contro interessi economici. Se la vogliono fare la faranno, ha affermato a Antenna 3 lo scrittore Mauro Corona, che ha esortato tutti alla ribellione. L'opera sta facendo emergere un'azione politica quantomeno discutibile, afferma oggi il consigliere regionale del gruppo misto Arturo Lorenzoni. Procedere senza un coordinamento tra enti significa non avere responsabilità istituzionale ed è significativa questa lotta tutta interna alla Lega. Presidente Fugati, Presidente Zaia che si appella ai tecnici, le 2 province di Belluno e di Trento che si pronunciano contro e l'ostinata continuazione a proseguire in un progetto che ha delle alternative migliori, meno costose e meno rischiose. Lorenzoni dice che Zaia e Fugatti stanno portando le rispettive amministrazioni sull'orlo di un conflitto istituzionale. Fugatti da una parte ribadisce a suon di delibere di diffide la sua netta contrarietà, paventando un'azione legale contro il consorzio Brenta, dall'altra Zaia che rimanda la patata bollente ai tecnici. E Zaia stamattina, a margine del punto stampa a Palazzo Balbi, rispondendo alla cronista del Corriere del Veneto, ha anticipato la sintesi della nota inviata al consorzio Brenta 4 giorni fa dalla Direzione Difesa del Suolo, nella quale, in attesa dell'audizione pubblica, si chiede l'avvio di una campagna di verifiche geologiche. Nessuno può permettersi di dire che la Regione sostiene o non sostiene queste infrastrutture. Finché non sarà, come si può dire, risolto e fino in fondo anche l'ultimo micrometrico dubbio, la nostra posizione è una posizione assolutamente di chiusura, quindi vogliamo che le carte siano chiare. Ovviamente, ripeto, una posizione tecnica. A questo punto vale la pena di ricordare ai tecnici naturalmente e alla politica l'articolo 41 della Costituzione, nel quale ha affermato un principio ineludibile: l'iniziativa economica privata è libera, non può svolgersi in contrasto con l'utilità sociale o in modo da recare danno alla salute, all'ambiente, alla sicurezza, alla libertà, alla dignità umana.
Allora, noi abbiamo aperto questa nostra edizione del telegiornale con la bomba d'acqua e il maltempo che si è abbattuto su Veneziano e sulla Marca trevigiana. Difatti è una notizia che stanno riprendendo un po' tutti i giornali. Guardate, ripropone, questo è il Corriere del Veneto, l'immagine del pino marittimo che si è abbattuto sopra il tetto di un condominio, un pino alto 20 metri, abbattuto appunto a causa del maltempo. Scuole chiuse in Ervesa della Battaglia, una porzione di casa è crollata a Giavera del Montello. I danni di una tempesta isolata, durata circa un paio d'ore, ma isolata a livello di superficie. Danni che ci raccontano, l'abbiamo visto anche in questa pazza estate, dei cambiamenti climatici in atto. C'è chi questi cambiamenti climatici li sta studiando su più fronti e io do il benvenuto a Lega Ambiente Veneto nella persona del suo presidente Luigi Lazzaro. Luigi, buongiorno, grazie per essere con noi. Buongiorno a voi, a tutti. Allora, vogliamo raccontare attraverso la sua presenza qui del grande studio che è stato fatto da voi in collaborazione con altri soggetti. Adesso lei lo contestualizzerà un attimo, il grande studio che è stato fatto sulla Marmolada. A distanza di 2 anni siete tornati anche come Lega Ambiente sulla Marmolada per documentare che cosa sta accadendo. Ovviamente il ghiacciaio sta perdendo pezzi di superficie, non solo, e questo è uno degli effetti del cambiamento climatico in atto. La Marmolada, questo è il titolo, è in coma, ed è anche un po' il titolo che avete voluto dare voi. È un'affermazione davvero scioccante. Ce la contestualizza Lazzaro? Sì, la campagna Carovana dei Ghiacciai ha messo in rilievo come il ghiacciaio della Marmolada, come purtroppo tanti altri ghiacciai dell'arco alpino, siano in fusione, una fusione continua e accelerata che ne fa diminuire la dimensione e la quantità oltre che lo spessore. Ma certo questa non è una novità, visto che negli ultimi periodi abbiamo assistito a riferimenti di ordigni militari piuttosto risalenti della prima guerra mondiale, piuttosto che addirittura di corpi purtroppo di chi quella guerra l'ha affrontata con la famosa città di ghiaccio, no? Proprio sul ghiacciaio della Marmolada. Questo significa che è sotto gli occhi di tutti ormai come la fusione sia purtroppo quasi irreversibile. Quello che potremo fare potrebbe essere rallentarla e allungare il tempo di vita di questo ghiacciaio che abbiamo definito appunto in coma irreversibile, perché manca poco al 2040 che gli scienziati, in particolare il Comitato Glaciologico Italiano che ci ha accompagnato scientificamente in questo monitoraggio dei ghiacciai, oltre che le tante università come quella di Padova con geografia che stanno studiando da anni cosa succede ai nostri ghiacciai, ci dicono chiaramente che quel 2050-2060 ipotizzato nei migliori scenari si sta avvicinando rapidamente. Non fosse altro un'evidenza anche qui numerica, in questo ci aiuta anche ARPAV o comunque i dati di rilevamento meteorologici, che la temperatura aumenta, e questo lo sappiamo, nel nostro pianeta, e per quanto riguarda l'area alpina e dolomitica l'aumento è già arrivato, registrato a mediamente 2 gradi in più rispetto al periodo del 1990 a cui si fa riferimento anche con l'accordo di Parigi, col quale si dice dobbiamo assolutamente mantenere l'aumento di temperatura del pianeta entro il 1,5 gradi. Questo significa che l'abbiamo già abbondantemente superato nei territori alpini e che le conseguenze sono quelle di vedere una perdita continua dei ghiacciai che li porterà a scomparire, e anche delle ripercussioni non solo geologiche ma anche di vitalità di quelle che sono le comunità che di quei territori godono per il turismo o comunque per la bellezza dei territori. Quindi ricadute importanti. Allora io farei un passo indietro. Quando parte la Carovana dei Ghiacciai, che ricordo essere una campagna nazionale di Lega Ambiente fatta in collaborazione, leggo per non sbagliare, con Cipra Italia e con il Comitato Glaciologico Italiano, quando parte e che destino avrà questa campagna? La campagna è iniziata 5 anni fa e quindi quest'anno era appunto la 5ª edizione di una campagna che dura il mese estivo, il mese di agosto principalmente, con le attività di rilevamento fatte appunto insieme al Comitato Glaciologico Italiano, e con una campagna itinerante che porta nei territori montani ma anche a valle, perché è importante che di questi temi se ne parli a valle, non è un problema
dei ghiacciai e dei comuni e delle comunità montane, ma è un problema collettivo. A noi serve portare queste informazioni anche in pianura, perché ci devono far rendere conto che quelli che definiamo termometri del cambiamento climatico, come le Alpi, i ghiacciai e le Dolomiti, che sono patrimonio di tutti, siano un monito per come agiamo nel territorio. Il problema non si risolve in alta quota, non si risolve con i teli posizionati sui ghiacci per rallentarne lo scioglimento al sole e al caldo, ma si risolve cambiando completamente il modello di produzione energetica, prima di tutto, cioè uscendo dal consumo di fonti fossili, dalle emissioni estreme di CO2 in atmosfera, passando alle fonti rinnovabili, e poi accompagnando questa transizione anche nel mondo diciamo delle attività produttive industriali, che devono aiutarci a cambiare i modelli produttivi, a uscire dall'utilizzo di gas serra, che purtroppo ancora si usano moltissimo per tante produzioni. Allora Lazzaro, ci attenda pochi minuti, perché adesso la mia seconda domanda è: ma allora a che punto siamo, no? con questi cambiamenti importanti globali, che in realtà sono sulla bocca di tutti ormai da diverso tempo? Voi come Lega Ambiente ne avete parlato, ne state parlando da anni, e a che punto siamo? Ma prima vorrei dare la linea alla nostra Edi Caliman, proprio per tornare a farvi vedere, è tornata su un altro punto, una Nervesa della Battaglia, in cui il maltempo ha fatto danni importanti. Edi, buongiorno ancora a te. Anna, ciao, buongiorno a tutti i telespettatori. Di nuovo ci siamo spostati in un'altra via tra le più colpite, oltre a via Schiavonesca dove eravamo prima. Vedete dalle immagini di Conetta Lizzetto le condizioni della strada. Qui, come vedete, sono tutti al lavoro per cercare di mettere e ripristinare, insomma, quanto possibile l'ordine. Tutte queste crepe, Anna, che vedi sulla strada sono state causate dalla forza dell'acqua. Se Nicoletta riesce a raggiungere, abbiamo infatti al lavoro anche le ruspe appunto del comune, che sono state messe in azione per togliere i detriti dalla strada, che era diventata di fatto un fiume in piena. Ci avviciniamo a questa casa, sentiamo se hanno piacere di parlarci. Buongiorno, scusate, avete avuto danni? Posso chiedere, siamo in diretta? Siete dell'impresa, va bene, allora proviamo ad avvicinarci di qua. Come vedi, Anna, è tutto un po' una presa diretta per capire anche un po' l'entità del danno. Noi ovviamente appena possiamo ti abbiamo chiesto la linea per farti vedere, insomma, anche qui sono tante le aziende agricole del territorio. Buongiorno! Buongiorno, che danni avete avuto? Posso chiedere che danni avete avuto? Che danni avete avuto? Siamo in diretta, che danni avete avuto? Ingenti, da come può vedere, è un disastro. Purtroppo qua il signor Zago ha avuto una brutta esperienza. È stato tutto il danno dell'acqua? Il canalone, diciamo, del versante ha incanalato l'acqua qua e purtroppo ha scelto questa via. Vediamo, è tutta opera dell'acqua. Tutta opera dell'acqua. Sì. Come può vedere qua. Vediamo, possiamo entrare? Prego. Questa acqua che ha sì. La slavina è arrivata da sopra qua, e la strada, come potete vedere qua. Ci dica perché non abbiamo molto tempo. Sì, vede. Da laggiù è uscito un canalone e in sostanza l'acqua si è incanalata qua e ha portato giù tutti i detriti. E ha portato quello che vedete con i vostri occhi. Grazie mille. Arrivederci a voi. Grazie mille. Anna, questa la situazione da Nervesa. Intanto poi, se abbiamo altri aggiornamenti, ovviamente ci collegheremo per ti richiederemo la linea. Grazie alla nostra Edi Caliman. Allora torno dal presidente di Lega Ambiente Veneto. Ha visto anche lei, presidente, queste sono le immagini a cui ci stiamo tristemente abituando anche nel nostro territorio. A che punto siamo con i cambiamenti per i quali voi spingete ormai davvero da diverso tempo? Ma sono cambiamenti, non siamo messi per niente bene, perché sono conseguenze legate agli eventi estremi che aumentano a causa del cambiamento climatico, che sono sotto gli occhi di tutti, li avete fatti vedere anche oggi voi.
Purtroppo anche qui noi abbiamo un osservatorio nazionale che si chiama Città Clima, che monitora proprio gli eventi estremi che si riversano sul nostro territorio. Per quanto riguarda il Veneto, fino alla metà di questo mese, del mese passato, scusate, di agosto, abbiamo registrato 32 eventi estremi, che sono già aumentati, poi aggiorneremo il conteggio mano a mano. Significa che sono già più dei 24 registrati in tutto il 2023, già più dei 19 registrati nel 2022 e più ancora di quelli registrati negli anni precedenti. Sono eventi estremi che abbiamo iniziato a conoscere, o meglio che abbiamo iniziato a interessarci con uno sguardo al tema climatico a partire dalla tempesta cosiddetta Vaia, perché quelli che sono accaduti negli anni precedenti, nonostante fossero già un monito, sono stati sempre interpretati in un altro modo, quindi mai collegandosi alle necessità climatiche, quindi al tema delle emissioni di gas serra. Oggi questi eventi estremi portano gravi danni per il territorio, li portano sia alle comunità in senso economico, sia all'ambiente e all'ecosistema in senso dell'impatto sull'ambiente naturale. È evidente che siamo in ritardo, non possiamo continuare a vedere aumentare questi eventi estremi senza far niente, o proponendo piuttosto, come avete fatto vedere voi prima con il vostro servizio, ipotesi progettuali del tutto fuori dall'epoca storica in cui viviamo, che non hanno niente a che riguarda con l'adattamento ai cambiamenti climatici, che non sono per niente utili alle comunità e ai territori, mi riferisco alla diga sul torrente Vanoi, che sono opere calate dall'alto da chi pensa di poter proporre un progetto, imporlo ai territori solo perché si accaparra risorse economiche, peraltro sottraendole a altri grandi importanti interventi che potrebbero essere le aree di infiltrazione forestali piuttosto che di sistemazione dei corsi d'acqua, degli alvei, per rispondere e adattarsi a quello che gli eventi estremi portano nel territorio. Viviamo in questa fase per cui non si vuole ancora rendersi conto che bisogna agire concretamente e non pensare di salvare con singole grandi opere quello che è una situazione climatica davvero tragica. Guardi, lei ha anticipato un'altra mia domanda, allora le faccio vedere un ultimo passaggio che in qualche modo si allaccia a quello di cui stiamo parlando, allargando un po' il cerchio. Il caso di Treviso, un grande vialone alberato, pini marittimi che hanno devastato peraltro l'asfalto, sono stati abbattuti in attesa che vengano ripiantumati nuovi alberi. Quindi la promessa del Comune di Treviso, non so se ha seguito questo caso, ma adesso le farò vedere un servizio, le chiederò di commentarlo. Il Comune di Treviso ha promesso ripiantumeremo altri 86 alberi e da qui c'è un botta e risposta tra Comune e Sovrintendenza, perché la Sovrintendenza vuole delle querce, il Comune di Treviso vuole dei lecci che sono dei sempreverdi e quindi sono piante che hanno possibilità, come dire, di attrarre CO2 e quindi di ripulire in qualche modo l'aria tutto l'anno, proprio perché sono sempreverdi. Le faccio vedere questo servizio e le chiedo un po' di commentarlo, no? Giusto per capire fino a che punto, cioè di chi dovrebbe essere la competenza per fare scelte di questo tipo, che sono scelte importanti per una città, perché stiamo parlando di 86 alberi che devono essere piantumati praticamente alle porte del centro storico di Treviso. Le faccio vedere il servizio, poi lo commentiamo insieme. Le piante saranno sicuramente a pronto effetto, è chiaro che le piante non possono essere troppo grandi perché rischierebbero nel passaggio dal vaso alla piantumazione di morire. Lavoreremo in questi mesi anche di convincere la Sovrintendenza sulla possibilità di mettere lecci, perché noi ci teniamo a mettere dei sempreverdi, e quindi cercheremo di spingere sul lato ambientale. Su via Cesare Battisti ora pende il caso di quali piante piantumare, piante, quelle scelte dalla Sovrintendenza, che saranno reperite da tutta Italia. Si tratta di querce a foglia caduca che non convincono però il Comune, orientato invece ad ospitare sempreverdi in grado di assorbire anidride carbonica e dunque aiutare a difendere la città dall'inquinamento tutto l'anno e non solo stagionalmente. I lecci erano tra le 3 specie che avevamo messo in possibilità, perché sono piante autoctone. Io ero favorevole ai lecci per la nota ragione che sono piante sempreverdi e andrebbero a sostituire delle altre piante sempreverdi. La Sovrintendenza ha il suo qualcosa di diverso. Speriamo in questi mesi, ripeto, che il lato ambientale possa convincerli anche a cambiare idea. A breve il prossimo incontro con la Sovrintendenza. I tempi sono stretti perché anche la piantumazione ha le sue regole. Nei 7 mesi verrà completato tutto
Bisogna capire di non andare oltre il periodo di piantumazione, perché se facesse troppo caldo a marzo dovremmo aspettare qualche mese in più. Noi speriamo di arrivarci, ripeto, stiamo lavorando sull'esperimento delle piante perché è il dato più importante, senza le piante non riusciamo a farlo, ma le vogliamo belle e di grandi dimensioni, una volta stabilita qual è la specie. 86 le piante da piantumare, erano 45 quelle abbattute. Indice, sottolinea l'assessore al verde Alessandro Manera, che ben 41 pini marittimi in questi anni erano già stati tolti perché ammalati. Di chi è la competenza secondo lei, Lazzaro? Cioè, come Legambiente, come si dovrebbe muovere un'amministrazione comunale nella scelta, anche in un'ottica appunto di ambientale, non solo estetica? Beh, innanzitutto mi auguro che si siano rivolti entrambi, sia il comune che la sovrintendenza, a un biologo, un esperto, un botanico, qualcuno che sapesse indicare dal punto di vista naturalistico e con competenza quali tipologie di piante mettere a dimora. È evidente che l'aspetto paesaggistico, chiamiamolo così, o comunque l'aspetto di apparenza non dovrebbe essere il principale cruccio in questo momento per opere così importanti per la città, sia dal punto di vista appunto dell'adattamento, della lotta alla crisi climatica, sia per la bellezza poi che deve essere restituita dopo il taglio di alcuni alberi che sicuramente cambiano l'aspetto della città. La competenza deve essere ragionata tra gli enti competenti attraverso dei tavoli di concertazione che noi crediamo siano sempre più necessari per mettere assieme le responsabilità dei vari settori o dei vari enti che amministrano il territorio sotto diverse forme, perché serve mettere in gioco le competenze di tutti per trovare soluzioni coerenti e concrete da mettere in campo. Noi invece assistiamo da tempo a una difficoltà dei temi ambientali dal punto di vista amministrativo a essere considerati dagli altri soggetti responsabili che hanno responsabilità sui vari aspetti della città e del territorio. Lo dico ad esempio guardando all'assetto regionale, dove esiste un tavolo di concertazione per la transizione ecologica cosiddetto, a cui tutti gli assessorati dovrebbero partecipare, compresi i loro dirigenti, e che però facciamo fatica a vedere, a leggere e sentire quali sono i risultati di questa concertazione. Ripeto, quello che vediamo non ci dà un buon auspicio per il futuro al momento, perché vediamo eventi estremi che aumentano e vediamo opere sconnesse dalla realtà che viviamo proposte nel territorio. Serve un coordinamento, è evidente che su questo la Regione, per quanto ci riguarda per prima, ma poi anche il Governo, che su questi temi dovrebbe mettere in campo un'azione più concreta, si devono sbrigare, cioè devono accelerare quello che è questa transizione ecologica che tutti aspettiamo, perché il problema riguarda tutti, non riguarda solo i singoli interessi intorno alle questioni che poi si vanno puntualmente a verificare. Grazie Luigi Lazzaro, è stato come sempre chiarissimo, illuminante in tutte le risposte che ci ha dato, l'aspettiamo sempre molto volentieri qui con noi in diretta, Presidente di Legambiente Veneto. Grazie Lazzaro, arrivederci. Grazie a voi, buon proseguimento, arrivederci. Arrivederci. Siamo in pubblicità, tra pochissimo il primo giorno di scuola, gli studenti, gli smartphone e le scelte forti dei paesi nostri vicini. Ne parleremo con Angelo Boccato, tra poco. Eccoci, prima edizione di Antenna 3 Nord-Est, come sempre sapete che siamo in diretta, siamo partiti con il maltempo, i collegamenti della nostra Edi Calimane, poi oggi, primo giorno di scuola, quindi a Vicenza e Padova, la protesta degli studenti medi, il caos legato alle nomine, sia per quanto riguarda le reggenze che gli insegnanti. Ma c'è un altro tema che è importante trattare quando si parla di scuola e di ragazzi, ovvero quello degli ausili tecnologici, i famosi smartphone, i social. Ci sono paesi nostri vicini che stanno facendo delle scelte importanti, come ad esempio la Svezia, che ha imposto il divieto di far usare o di mettere dei bambini al di sotto dei 2 anni davanti allo schermo di un telefonino cellulare, ma c'è anche il nostro paese che sta provando a prendere dei provvedimenti. Ne parliamo con Angelo Boccato, che ci ha raggiunto in studio. Buongiorno Angelo, grazie. A lei e ai vostri telespettatori. Collega giornalista, psicologo, nonché docente dell'Università di Padova, quindi insomma abbiamo diverse competenze da poter spendere in questo frangente. E Angelo,
le vorrei sottoporre un servizio del nostro Nicola Marcato, che ha fatto il punto, anche sentendo un po' i cittadini, perché sono un po' il termometro di quello che sta accadendo nella società. Quanto pesano i cellulari nella vita dei nostri ragazzi e quali proposte potrebbero essere utili per cambiare un po' il corso delle cose. Vediamo il servizio e ne parliamo. Io ho 2 figli e vedo che sono molto distratti dall'utilizzo dei social, tant'è che per la più piccola ho attivato delle restrizioni di utilizzo, ma il problema è che la maggior parte dei ragazzini usano senza limiti e senza controllo da parte dei genitori gli smartphone e questi dispositivi per collegarsi in rete. Un gruppo di intellettuali e attori ha lanciato una petizione per raccogliere consensi e sensibilizzare l'opinione pubblica, proponendo al governo una legge per proteggere i giovani dall'uso eccessivo di smartphone e social media. La proposta prevede il divieto di smartphone per i minori di 14 anni, per quelli sotto i 16 anni il divieto di iscriversi ai social media senza il consenso dei genitori. Sono d'accordo su entrambi i divieti, perché i social sotto i 16 anni sono deleteri, perché manca quel grado di lungimiranza intellettuale che i ragazzi non possono avere. Minori di 14 anni, vietato l'uso dei telefonini, anche quello è giusto? Lì purtroppo ci sono casi in cui potrebbe essere necessario che ci fosse il telefonino, perché può essere utile, diciamo, però un uso continuativo lo vedo deleterio. La proposta ha generato un dibattito acceso, alcuni genitori e insegnanti sono favorevoli, mentre altri pensano che le misure siano troppo restrittive. Gli esperti sono preoccupati per i problemi che l'uso eccessivo di queste tecnologie può causare, come dipendenza, problemi di sonno, rischi di cyberbullismo, disconnessione dalla realtà. Il pericolo più latente, più lontano, è appunto essere disabituati ad essere relazionali, cioè non essere abituati più a confrontarsi con l'altro in carne ed ossa per quello che è realmente, e questo credo che nei rapporti di coppia, nella sessualità, nell'affettività questo sia un impedimento nel lungo periodo pesante e grave. Allora, Angelo Boccato, intanto ci sono delle fake news che lei ha potuto ascoltare anche dalle interviste raccolte dal nostro Nicola Marcato, cioè qual è la fotografia della realtà che possiamo restituire rispetto a questo tema? Allora, la fotografia di fondo è che tutto quello che è il mondo dell'utilizzo dei device è fondamentale parlarne per i ragazzini, per i giovanissimi, ma ovviamente è pervasivo rispetto a tutte le fasce anagrafiche, perché ci sono ampie, diciamo, studi rispetto a meccanismi di dipendenza, per esempio dei social network, che anche in fase adulta e anche over si innescano. Il tema qui però è delicatissimo, perché stiamo parlando di ragazzini 0-18, 0-20, quindi da quando nascono a quando diventano poi 20-22 anni adulti, in quella appunto che sappiamo essere le varie fasi evolutive delicatissime, perché il numero di ore, la quantità e se vogliamo anche la qualità o non qualità dell'utilizzo di questi strumenti può andare ad incidere proprio su queste fasi evolutive. Giusto per capire, cito il professor Petter, che è stato mio maestro, un pilastro della psicologia dell'età evolutiva, l'idea è di immaginarsi un parallelepipedo che da quando si nasce fino a circa i 22 anni che si diventa adulti si va a scolpire. Come lo stiamo scolpendo, plasmando per poi avere un impianto di personalità che possa sorreggerci durante tutta la nostra vita? Ecco, questo è un po' il quesito. E sono state date anche delle età in questa petizione, no? Abbiamo sentito il divieto fino ai 14, il divieto con i social ai 16, ma sono età secondo lei come dire, che hanno una ragione d'essere, o siamo un po' fuori tempo massimo, no? 14-16 anni, stiamo parlando di ragazzi che già maneggiano, utilizzano il cellulare abitualmente e si relazionano molto attraverso il cellulare. Bisognerebbe fare un -4, quindi 10-12, 10-14, calcoli che infanzia convenzionalmente era fino agli 8-9 anni, si è abbassata, la preadolescenza, adolescenza che era un 12-15, che un po' forse questa è la fase, si è anche questa abbassata a 10-14-15, quindi in realtà
capacità, questa corsa evolutiva è un dato assolutamente di fatto, e ovviamente rientra un po' nelle caratteristiche della nostra società, dove anche appunto la tecnologia la fa un po' da padrona rispetto appunto a questa capacità e velocità di utilizzo della tecnologia, che però ha aspetti positivi ovviamente, ma anche alcuni importanti aspetti negativi. Chiaro è che se ragioniamo su età molto piccole, l'effetto negativo può influenzare molto lo sviluppo. Condivide la scelta della Svezia di vietare gli schermi dei cellulari ai bambini sotto i 2 anni? Ci sono dati di carattere neurologico, fisiologico che lo dimostrano, quindi al di là di quello che possiamo normalmente ragionare e su quello poi appunto dialogare, l'essere fermi, statici, in una determinata postura a 2 anni, dove il cervello, mi permetta, è estremamente plasmabile, vedere continuativamente e molto velocemente delle immagini, vederle di notte. Di notte vuol dire al buio con luce prevalente dello smartphone o del tablet che sia, per cui su questo do così, se mi permette, un piccolo consiglio a chi ci ascolta: prendete un televisore, giratelo contro una parete bianca, spegnete le luci, guardatelo dal retro e guardate che cosa si vede sul muro. Vedrete migliaia e migliaia di flash di luci. Bene, queste sono quelle che il cervello assorbe, vale anche per gli adulti. E a 2 anni siamo proprio agli inizi della vita. Chiaro, il cervello è estremamente plastico. Senta, lei ha una specializzazione nella psicologia del lavoro e anche si occupa di orientamento scolastico. Quanto l'interazione e le vite che i ragazzi oggi costruiscono sui social network poi possono avere un'influenza anche sulle scelte del futuro di questi ragazzi, no? Le scelte della loro vita? Molte, tante, soprattutto poi faccio un ragionamento molto veloce pensando a valle poi quando entreranno nel mondo del lavoro. Ormai da diversi anni si parla dell'importanza delle soft skill. Soft skill sono competenze psicosociali e relazionali, la gestione di un lavoro autonomo, di lavorare in squadra, gestione dello stress, gestione del tempo, capacità anche proprio legate al voler in qualche modo capire, scoprire e pensiamo a non riuscire a trovare e quindi sviluppare la resilienza. Bene, tutte queste soft skill si sviluppano, sono dimensioni e sottodimensioni di personalità, si sviluppano proprio durante la fase evolutiva. Allora, se noi pensiamo che il mondo futuro, oggi e futuro, è anche dare prevalenza appunto a questo tipo di capacità che sviluppiamo in fase evolutiva, allora la domanda è: guardare per 3, 4, 5 ore delle immagini tendenzialmente ripetitive, addirittura arrivare a vedere dei mini film accelerati quindi anche la capacità di attendere, di aspettare, di decantare un ragionamento. Vedevo poche settimane fa la notte delle stelle cadenti, ero fuori con la mia famiglia e poi c'erano altre famiglie, l'idea di dire attendiamo che cadano delle stelle, cioè c'era proprio questa quasi non capacità di dire ma come dire, dove posso cliccare per vederne una? Che ne cada una. Beh, tra l'altro lei mi fa venire in mente una dichiarazione a video di Bob Sinclair, che è un notissimo DJ, che disse in Grecia, se non sbaglio, qua è stata una serata tremenda perché io mi aspettavo di avere davanti tantissimi ragazzi ballare alla mia musica, e invece erano tutti con il cellulare in mano, intenti, un po' come si vede oggi ai concerti, no? Intenti a riprendere invece che a godere del momento. Su questo c'è un meccanismo inconscio psicologico che è il seguente, legato vale anche per gli adulti, lo ricordo perché è un po' democratica il tema, vale anche per l'ottantenne che sta ore sui social. Allora, è l'uso della fotocamera, della telecamera nel telefonino abbondantissima. Allora, il meccanismo inconscio è: fotografo o riprendo ciò che poi con calma vedrò perché non ho la capacità ora di godere nel qui ed ora di quello che concerto o DJ noto, famoso, ma anche una mostra d'arte. In realtà poi l'iper quantità di dati che ho non mi porta quasi mai a rivedere e quindi non rimane nulla a me e vado a dover implementare la memoria della SIM o di quello che sia cloud per le foto, per cui questa raccolta quasi, se vogliamo, in parte patologica, insomma, di immagini. Però in realtà alla fine che cosa ti porti a casa da quella mostra, da quella gita, eccetera? Allora, noi oggi ci stiamo occupando del primo giorno di scuola, allora anche un po' alla luce delle cose che stiamo dicendo, che
che tipo di provvedimenti, se possono arrivare, come dire, dei diktat dall'alto su questi temi, perché poi insomma poi ognuno a casa sua fa e farà quello che vorrà, su che cosa si dovrebbe orientare secondo lei un governo che ha anche il compito, insomma, di come dire, tracciare un percorso per la società in cui opera? In primis nel fare cultura su questa tecnologia, su questa evoluzione che noi tra l'altro in maniera acceleratissima, velocissima stiamo vivendo, perché è un tema degli ultimi anni su cui poi apro e chiudo una parentesi, si è innestato in maniera preponderante anche tutto il tema dell'intelligenza artificiale. Allora, che si faccia cultura agli adulti nelle scuole, ma soprattutto verso i ragazzi. Non si deve dire no, non guardare il telefonino, si deve dire lo guardi, vediamo che cosa guardi, ha senso, per quanto tempo, e raccontare, non a 2 anni ovviamente, però già a 12-14 anni assolutamente sì, lo dico perché poi occupandomi dell'orientamento scolastico accademico li incontro i ragazzi, chiedendogli, raccontandogli, facendogli fare una sorta di analisi critica, autocritica rispetto al che cosa mi porto a casa una volta che ho visto per 200 volte dei gattini che scivolano su un pavimento. Mi è utile, mi serve, quanto tempo ho impiegato, con rispetto per i gattini, per carità. Stiamo dando notizie di cronaca pesanti in questa fase, tra l'altro sugli animali devo dire, e qui torno Angelo anche a un altro tema che è quello della violenza che viene veicolata attraverso i cellulari, violenza che poi i ragazzi vanno a replicare. Sì, qui l'altro grande, enorme e potente tema è quello del bullismo, del cyberbullismo. Da sempre, ahimè, esiste il bullismo. Con il cyberbullismo noi ci siamo occupati qualche mese fa proprio di un incontro con i genitori dedicato ai genitori insegnanti, ne organizzeremo uno invece per i ragazzi, per cui anche un po' i termini e i concetti verranno un po' tarati ad hoc proprio su questo tema, perché il cyberbullismo, affrontato da un punto di vista legale, ma ovviamente anche psicologico, è un tema estremamente pericoloso, perché ha una capacità pervasiva, esponenziale di arrivare al mondo intero in pochi istanti, ma soprattutto e può portare in sé dei danni psicologici per il bullizzato e ovviamente anche per il bullo per altri aspetti, che poi torniamo al nostro parallelepipedo, e lo ricordo il professor Peter ce lo raccontava questo, come può essere in maniera devastante scolpito, e quel tipo di frattura, quel tipo di errore evolutivo poi in realtà, dramma evolutivo, in realtà uno se lo porta avanti tutta la vita, per cui insicurezze, per cui paure, fino anche, ahimè, a situazioni ancora più pesanti e più complesse. Poi uno dice sì, ma poi farà psicoterapia. Sì, ho capito, ma cerchiamo di prevenire, e anche su questo è il raccontare, è proprio il condividere con i ragazzi. Su questo cito un'istituzione in modo da avere una visione ampia della cosa, l'importanza degli incontri che la polizia postale fa nelle scuole. Ricordiamolo sempre, perché ha un ruolo delicatissimo, molto importante, ma il fatto di raccontare e di condividere, e lato ovviamente ragazzi che si trovano in queste situazioni, il fatto di denunciare il più presto possibile questo tipo di situazioni per se stessi e per gli altri. Come la scuola può difendere i suoi ragazzi? No? Si è discusso tanto, lei è spesso nelle scuole e appunto ci diceva parla con tutti, con i genitori, con gli insegnanti e con i ragazzi. Che ruolo ha la scuola oggi? È una domandona, ne abbiamo parlato tanto, pare che abbia perso un po' il filone, no? Il primato di essere un'agenzia educativa per i ragazzi. Che cosa rimane della scuola oggi? A me vengono in mente due tematiche principali. La prima è quella di formare gli insegnanti. Lo dico perché il concetto di formazione continua vale per qualsiasi lavoro, quindi nessun lavoro, compreso quello degli insegnanti, una volta studiato e fatto, lo sarò per i prossimi 42 anni più o meno, o quello che sia, per arrivare all'età pensionabile. Quindi formazione proprio rispetto a gestione, dinamiche, relazione con i ragazzi, relazione con i genitori, perché anche lì è un tema abbastanza complesso spesso da gestire. L'altro grande tema è quello che sempre più nelle scuole si possono creare degli spazi in cui i ragazzi possano, virgola, senza device, virgola, stare insieme. Scusatemi il gioco con le virgole, ma proprio per enfatizzare la cosa, stare insieme, perché si parlava prima di soft skill, il confronto, l'empatia, capacità di ascolto, la gestione di un'obiezione. I social in generale tutti rappresentano in maniera virtuale ma distorta quello che è la vita sociale, chiamiamola analogica, dalla digitale, per dare un confronto, quindi quella dei visu in presenza, che è quella che nei social
se io non vengo accettato, se io vengo deriso, se io vengo in qualche modo non considerato, cancello il commento negativo, elimino, blocco una persona. Quando siamo qui, adesso io e lei, ci fosse una tensione, una complessità e ci sono altre persone, lei mi dice: Angelo, non va bene quello che hai fatto, io non posso cliccare, fare un rewind e cancellare, devo gestirlo. Stiamo perdendo, stiamo tutti, ma i ragazzi in particolare, questo tipo di capacità, che è una capacità relazionale, che è impegnativa, che è faticosa, perché appunto può portare anche a impegni da questo punto di vista. Ecco, dunque, giustamente lei dice in questo la scuola può avere un ruolo. La scuola deve avere un ruolo, ovviamente la scuola deve avere un ruolo, ma devono averlo anche i genitori, perché ahimè per fatiche, anche qui la premessa è difficile, è sempre stato e sempre sarà fare i genitori, sappiamo quanto impegno porta, sappiamo la stanchezza, le preoccupazioni dei genitori, prima si parlava del telefono, alcune volte viene dato un po' come sostituto, ma non è una coperta di Linux in stoffa, ma è una cosa molto più complessa e potenzialmente pericolosa, però l'idea è che i ragazzi vivono in una società dove appunto in concerto tutti, scuola, famiglia, prima parlavo delle polizia postale, ma io posso citare, noi possiamo citare, perché lei li conosce bene questi temi, le istituzioni in generale, dalle camere di commercio alle associazioni di categoria, quindi che rappresentano un po' quello che dopo i ragazzi incontreranno, cercano di incontrare i ragazzi per parlare. Prima si parlava di orientamento, ma in realtà si parla del loro futuro cercando di fargli capire l'importanza del loro presente. Quindi io vedo molto spesso aziende che incontrano i ragazzi nelle scuole e gli spiegano l'importanza non solo di quello che l'azienda cerca fino a se stessa, ma per esempio della storia, della geografia e del latino, non perché poi in quell'azienda si parlerà in latino, ma perché per esempio il latino sviluppa capacità di logica, di ragionamento molto potenti e importanti ovviamente per l'azienda e per quel tipo di lavoro. Allora ecco, l'idea è che i ragazzi vivano un po' a 360 gradi, quelli che comunemente chiamiamo gli stakeholder, ma ribadisco la famiglia in primis, rispetto a se la famiglia, aggiungo questa cosa se mi permette, se la famiglia poi magari poche competenze, poche capacità eccetera, che chieda aiuto, ci sono comunque la scuola stessa e non solo, magari suggerimenti. In realtà a monte, qui concludo, il consiglio principale è quello di ascoltare i ragazzi, più che fargli domande in fase iniziale, ascoltarli e poi da lì magari iniziare un dialogo. Direi che non potrebbe esserci augurio migliore, Angelo, per questo primo giorno di scuola, per questo nuovo inizio. È sempre un nuovo inizio e ci auguriamo anche noi, attraverso le sollecitazioni che abbiamo proposto in questa nostra puntata dedicata proprio alla scuola, di aver aiutato, nostro malgrado, insomma, tutti i soggetti che in questo nuovo anno scolastico sono coinvolti, i ragazzi, gli insegnanti e ovviamente anche i genitori. Grazie Angelo Boccato per essere stato con noi, a voi telespettatori per averci seguito ancora una volta. Io vi ricordo che puntuale alle 12 torna prima edizione anche domani, e invece i notiziari a partire dalle 18:30 con il telegiornale del Veneto. Grazie e buona giornata, arrivederci.